No, fai del ricchione, lascio la sta. Ok, start. No, c'è sterbe. No, quello invitato magari entra. Mi dispiace. Non ho fatto a posto. Manca uno, manca voi. La, la, la. Viene già in moto. Vogliamo votà. Ugo Carriere. Quindi diciamo di sì al referendum. Vogliamo votà. Perché Matteo Renzi ci dà la figa bianca. Non vogliamo votà. Non vogliamo votà. Non vogliamo votà. Non vogliamo votà. Perché Matteo Renzi ci dà la figa bianca. Che cazzo di canzone è? Non vogliamo votà. Non vogliamo votà. Non vogliamo votà. Perché Matteo Renzi ci dà la figa bianca. Non vogliamo votà. Qua sto. vela allora fate che scrivo fede porco di gli occhi o no basta dimmi ok c'è fede carriare speri il giocatore ciao mette la privata la lobby che mi invita a fare se poi mi chicchi misclic eccolo qua madonna che rank che porco di che schifo se ti tra comunque il rank lì e neanche forse perchè è venuto fede forse user joined your channel ready dove è sabi dove è sabi legge qua oh è una città ragà oh che cazzo noi vogliamo spam fede ai cura un cap perchè matteo renzi ci dà la figa bianca ma lino rossalini figa bianca fino a un certo punto figa e fa entrare gli immigrati non ho accetto la serie ti ha buccato allora fuori dalla lobby subito non lo voglio ritornare prrr è l'altro eh oh ecco ecco me ecco Vede? Giuro, se non mi parla, porco Dio l'amore. Fai detti troppo un miliardo, se mi dirgli. Ok, non c'è. Non c'è, siamo sicuri. Eh, mi è crashato il gioco. No, è pulito. Allora, mi è crashato il gioco. Lala, vieni il daimo! Vogliamo vota! Vede un secondo fa, ti ho detto se mi parli, se mi parli ti droppo un miliardo. Eh, stavo... Un attimo prendi i caricati, ha detto lec. Ah, quindi non vuoi il miliardo? Mi fa anche 5 milioni, grazie. Con quanti soldi? 5 milioni. 5 miliardi. Ti do 5 milioni, tu mi dai 5 milioni di euro. Vabbè. A me sembra equo. No, non commenta. No, non commenta. Mi metto un monte. Sì, sono fatto con un'altra parte. Oh, no, non sapere. Mi metto un monte. Oh, quello è il primo monte. No, no, no. Andiamo a short one. Tick box mid. Easy, mio frio. Vai Mach 10, vai back fast. Uno suicide. I'm throwing a flashback. One pit, bl***h. Un'altra sight. Morto. Guardate short, guardate short. Uno è più, uno è più, l'ultimo è long. No, due, sono due, sono due. Uno è in pitch, l'altro diventa capito. Uno è pit. Long, long, long. Guardi, guardi short, eccolo. Kamik, tranquillo, tranquillo. Guardate short, guardate short. Guardate short. Salvano. Eh sì, probabilmente. Aspettate, aspettate. Non mi fai ace. Brutto lurido. Brutto lurido vogliono ace. Corri, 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 corri. Terrorists win. Stai short, guardate short. Upp otras. Guarda hablando. är io smog c'è? uno caro! uno caro! uno caro! uno caro! uno caro! tu ne! tu ne! tu ne! non è morto uno caro! uno caro! mettiamo il cavolo! noi vogliamo siamo i capitano! comunque ho votato no! anche io ho votato no! ma tutti hanno votato no! infatti qui c'era anche... è bello che c'era anche... 3-B credo che c'era C4 però si fulgono da disca e... attento attento! flash! flash a site! c'era un cino! non mi spia! non mi spia! non mi spia! escrato! pa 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 pa... può puu... vuoi.... fuoo... ma non posso nemmeno fare una吧? e twoista. troppo scarto sei ! uff.. prendiamo l'incendiaria! mi parla a giocare, stai zitto io smuco mid ragazzi, uno smuco al 6 mid, uno short ok, hai paura ma io ti smuckeri a te io smuckeri a te graf, net, basso graf 1 net, basso graf 1 oh flash, fake i'm throwing flashback smoke throwing fire short oddio! ma che mi hai stato? quello è bella flashback come è meglio andare il mio non, non, non non, non, non non, non, non non, non, non questi qua hanno comprato take pit ok, fermo la come, come pulso pulso io ho il lanter la, la bando per long la bando per long 10 HP short nate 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 guarda come è morto la porco si salva la WP si, io lo che l'ho fondata per l'ora non qui che va la WP nooo, no, tomata, ci sono anche con la M4 una è una domani e una qui questo salva tutto E' ora di comprare Noi non siamo Per ora, per ora, per ora Uno è lungo, uno è un pitt Goblezco Come incendi tutti I come tu Uno sta short, uno sta short Noi non Un piatto Un piatto Un piatto Un piatto E' un piatto Un piatto ma che cazzo ma che cazzo 1 ct 1 ct c'è l'auto in me c'è l'auto in me oh sorry via via oddio lo spavento no mi ha fatto saltare scuola c'era l'auto in me hanno già un boss i terrorists win c'è l'auto c'è l'auto l'auto sniper lo vuoi dai gioca non troppo l'auto sniper 3 bot c'è i soldi per la cap salamalecum ah 3 bot c'è l'auto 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 3 bot ok ok c'è l'auto c'è l'auto c'è l'auto così l'auto c'è l'auto c'è l'auto Sì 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 Sbocca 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 Loool Let's go Come poti fare qualcosa No Sbocca Burn Scred Flashback Sbocca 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 RANK UP CHROMA 2 EASY MONEY Trovo un'altra Trovo un'altra Trovo un'altra Trovo una globe Trovo una globe Ho troppo Luca, entra Vado Sbocca Er Sbocca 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 Non sto scherzando, è da marzo E' che troviamo gli stessi, dai Non è forse la madonna Guarda, guarda, tutti i bot Tutti i bot Ma è vero, hai ragione Ne sono due però Due davanti Due davanti Vogliamo fare il capitano E' un soldiato sniper, dai Chi sono? No, si qua Tu c'hai di un po' in play Pure il Verona che pareggia col Perugia A 92 Porco dio Io pensi di stare solo, tu te Incazzi Hai voi due del Devi pareggiatemi Vole stare solo Quella che salta, addio Non c'è Vole stare Auto nu Easy E' facile Ahahah E' facile E' facile E' facile E' facile E' facile E' facile Andiamo B, va Andiamo per shot, dai Goi Slippi Stai screzzando Andiamo a lungo Green, DB, siamo DC Storbe Go, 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 go Pliet Why you go B? Go, go, go Uno, one mid One mid andiamo 3,4,3 dammi ti, sono troppo gentile ti dammi la pistolina tua no, a me non si usa la dell'alternight la uso io, vabbè la uso io si usa da sola ma che c'è fatto? e se ti dice, sammy aimbot tu sai, scusa pago ho un altro state calmi che qua ci ne è un po' la vita c'è la sua bisogna da short è l'ho l'ho l'ha bombato l'ho l'ho vabbè il campo l'ho ancora Ancora! Dai, go go go! Faccio smoke mid! Oh, ancora questi cosi! Ho avuto gli incubi quella notte! Cazzo dici! Ho una kille, sono ossicolato un po' So death may be free! Smoke! Madonna che... Pa... Che lascia! Cappo di fuck! I was one! Un'altra bomba! Flashback! Throwing fire! So hit me! Flashback! Flashback! Bomba, bomba, bomba! Oh, bomba! Sì, si è venuto. Sì, è derido! Oh, libero! Oh, macchè! Not bad! Not bad! già questo è un altro più cretino che palle hanno comprato questi adesso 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 tutti sono con la la merda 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 Stando dietro che ti è morto Dai che è easy, dai che è easy Se non mi droppate la pupilla è easy Drop AWP a AWP a Gioca, fida la KT Fida la KT Vero Ho dovuto pure in... Non c'è No Motor Fida Orco Dio che schifo Vabbè Long, long Vabbè lì Salone to side Mi hai preso due volte E lo so Come cazzo Non è bene Ma cazzo è? Non è bene, non è bene Non è bene, non è bene Non è bene, non è bene Che schifo Non è bene, Samy Non è bene, vai Non è bene Ti ha fatto la flash, attenzione Non è bene Non è bene Non è bene Non è bene Non è buono Ma guarda La vergogna di Taff La vergogna Ciao Il Dingo di nuovo Si people Sii Puoi andare a B Adesso l'orologio che mi fa giocare male Ecco perché io mi sto tenendo giro in culo mi sto mettendo eh? mi sto tenendo giro in culo io ho sempre paura di Sam a me piacciono le cose stravagante mi sto tenendo giro in culo con scorreggia flashback no vedete un testo per luce dietro eh niente grazie a cazzo provo a fare il giro aspetta da me shat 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 non sbagliato eh fausto cosa andando? non vicio hai ne poi hai ne poi dove sei neanche non ti ho preso una volta no nemmeno uno mi ha preso infatti ma guardalo grazie ha preso la seconda eh la fede eh pezzo di merda e l'info? dai ragazzi andate dove siete? vai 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 non ci vorrete tutti aperta nella pelle ok hai visto che neanche mi ha preso quello mi ha preso quello iniziti forse questo ha preso al lato sniper eh speriamo è morto vediamo si non la prende ti droppi fede una k? fede mi droppi una k? no no chi che mi droppo una k? chi è che mi droppa? ok hai hai droppa fede stai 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 tu mi droppa esame b kendi ma che cazzo paratro amico rai Guardate, guarda lower Da lunga Da siti, da siti Guardate, guardate lower Madonna No, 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 fuori Mid, non c'è nessuno Eccola qua a sinistra Oh, oh, oh A fare, a fare Stanga Short A-side No, è problema, come l'ho superato T-3 T-3 No, no, no Short, short mid Perché mi droppa una vp? D-4 F-5 No, dai, no, vai a cagare Solo una vp Rompere il cazzo Guardate Unh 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 C-3 Unh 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 Oh oh ora sta a me oh non l'ho visto proprio a sinistra a sinistra smart man la bomba no la bomba si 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 Vai in B, vai! Non c'è manco l'icma ma preso Vai in fatti! E' l'affetto, l'affetto, l'affetto Un era P.A. Vai in B, vai in B, vai in B! Ah, papaya! Mira, mira! Oh, l'affetto! Vai in B Ma tu che schifo! Stavo di persone Cosa dice questo? L'auto è una besta, raga Ma comprativi l'auto Ma che cazzo vuoi? Let's go, let's go Cazzo da vero Smoke! No! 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 Oh, l'affetto! Wow, lungo uno, che stasera! Ah, avessi un altro Vabbè lo vedo io! Vabbè. Una, vabbè! BAT! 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 Uno sta tunnel Uno sta! Forte, forte, forte per lunga uno è qua oh maria aiuto porco dio andiamo in lunga andiamo in lunga guarda la line bot guarda mi dò appena pupì auto noob auto noob hai detto hai detto una cosa e tu mi gioci la cappa si stiamo già troppo smoke no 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 Cosa c'è qua? Lower tunnel pushing Gliere Report, Paco, for no info a me un po' di bittone a me a me vai dall'altra parte a me vai dall'altra parte vai dall'altra parte c'è sport a me a me a me che ha fatto una pizza Come in! Come in! I'm free! Come in! Come in! Come in! Come in! One more tunnel, be careful! Look at me! Look at me! Easy! He's silver! Come in! Eh, è un pesto! Un tunnel! Che non sono tutti loro! Probabilmente! Dov'è? Right head! Maybe 2 HP! Deve chi ha retenanzia! Vede! Ma da questo che c'è! Lower tunnel! Lower tunnel! Un IB! Vai B! Vai B! Non biglia la bomba! No! No! C'è uno B! Upper tunnel! Veloce! Veloce! Prendo! Sono tempo! Vado! C'è che ce l'hai? Credo in te! Parla! F***a! P***a! E' il tuo Dio! You p***a! You p***a! DROP OUTRO! E' TROP OUTRO! E' TROP OUTRO! E' TROP OUTRO! E' VOCAL COSA! C'è una cosa pure a me? C'è una cosa che mi è? Sarami sei entrato! E' un pedo di figa che c'è E' un pedo! Uij te te bliette loro! C'è un pezzo di me peggio stardo! lascia quedar Mako i degli���i me colo da me la vasca e poi C'è sotto Savi Oh Dio Vai in lungo, vai in lungo Vabbè, vai in lunga No, no Dico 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 Ma ci hanno sentito essi stronti C'è la spetta e mi vengono subito Mi metto la sbucca Non so da niente Finita, finita, finita No, l'ha preso L'ho preso, l'ho preso Prendi la No, non piglia No, no Vedo anche una pittiva Sbucca Non andrei più a me Mi droppi la Tec9 Guarda, tenete, vi faccio regalo Ora sei lontano, cerchete di prendere Perfine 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 Che c***o? Che c***o? No, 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 no No, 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 no No, no, no No, no No, no No, no No È bruciato No No Niente Power No Vabbè, sto scherzando Dai, sto scherzando Dai, no, dai, non fai il petino Non fai il petino Non fai il petino È lungo Un colpo in testa Ciao amico Aiuto Ciao amico Aiuto Un lucky shot Un lucky shot Un lucky shot Scusami Che c'è mamma Rosso Ancora Io compro Eh Faccio una bella cosa qua Ecco qua Fai 7 Unau Io me Abbi Un block Un tunnel Non No, no, vengono työ Vengo io Vengo io Vengo io Vengo io Vengo Capito abbiamo Tattoli uccido tutti o winley bbbbbbbb bbbbbb bbooks b cibo ucop C'è te che già Come mi hai difeso? Compriamo, ragazzi, espontriamo Come mi hai difeso? Compra, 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 compra Compriamo No, perché devi mettere il dispositivo, non è la lightshot che ho preso? Compra, compra, fai dè Facciamo full buy Ah, poi io prendo dopo Faccio provata con la decoll, non è Dai, boost short, pot Uno mid Faccio provata con la decoll, basta Stai, tieni, dom Canal B, B, B Oh, aspetta Oddio, fine, dai, fine One short Oddio Oddio Si ha scassato Luca Non me l'ha spezzata per te cosa Che facciamo? Compra, va, compra, facciamo mitra, e cosa? No Luca Ecco, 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 ecco Promod Ehm, fermati Ehm, fermati Cosa? Negative E cosa? No Ciao Uno mid Che c'è? Uno mid Anel Anel Z-94 Mamma mia P90 P90 Che cazzo fa? Right, right, right Drop auto Mort Cosa ho un MP? No Sto facendo un po' schif FAMAS Cosa ho un MP? Io posso, schiaff Oh Feder Dammi il P90 Do not be afraid, let's go Ti ho fatto una cosa Un po' schif Un po' schif Ehm Un po' schif Mamma mia Sanculo Olimo Dele Un po' schif Un po' schif Si, guardi da ciò Un po' schif Un po' schif Un po' schif Tre shot Tre shot Tre shot 1 arrivo 1 1 2 2 che buon sacco adesso arrivo finito mamma ho finito mamma vedete se ne andate defusing defusing bomb oh metti di cromata si io ho più di 90 no dai ho più di 90 luca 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 ho più di 90 noob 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 marchi noob marchi oh vettico oh come non come andouk BLEET ah no è tunnel oddio due sei tunnel uno hai fatto 39 in 5 queste mani giù oddio dove cazzo stai a farlo mette a udito non ti spogli non ti spogli da qui entro guarda guarda qua devo andare a cuocere guarda qua devo andare a cuocere stai pure a stream ma fai una bella figura ce n'è uno ce n'è uno stai streamando dai cazzo auto controllo ssg mid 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 avessi lo scop avessi lo scop dai mi to b un maron un maron jesucrini non scop, non scop, non scop mi b vai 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 la segreta smi no che cazzo stai a farlo si si che cazzo stai a farlo che cazzo stai a farlo no va questo finisce nella stream nella stream putta ora che ha a mangiato io va fa la pizza alla faccia tua va ma mi si fa stream, facciamo stream aση Aspetta che fai una sigaretta! NOISE E' YouTube Mamma mia che è schifo Che è schifo l'uomo Io me ne vado, va! Aspetta che fosse una sigaretta Fai schifo È troppo bella Perchè? Vieni a giocare! Eh? Vieni a giocare! E' troppo tardi Perchè? No Oh, credo fossero alle 9 E' tardi Ciao stream Perchè? Perchè? Perchè non giocare più Che colpa Lo metti in un montaggio? Sì, sì Metti pure la mia quattropla Prova monta Quella era figa Questa era mia Qua mi raccoglio tra l'herba Un secondo Cosa? E' dal gioco E' dal gioco Sniper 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 Oh caz Oh caz Oh caz Caz ah Oh, dai, ti c'è altro Ah! Ti città Ti città Sempre anche a me, sai? È morto il cazzo per la bocca Sono fiori, sono fiori Ah, sì Oh, dai, ti città Oh, dai, ti città E tu sono sui, non? Oh, dai! Ah, che mi sanno? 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 Che mi sanno? È uscarsi Uscarsi I'm noti I'm noti I'm noti Ah, ah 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 Beh Buongiorno! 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 Piso spro è tipo... Ehm, secondo me è romano? Non penso... Let's go, my brothers! No, è russo! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! No, perché non te la... Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Don't go A, Ramp! 7T, Swinni! Mi clef! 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 Siu ca, di gref! Mi clef! Ci rupi! åi... E' un colpo! E' un colpo! No, c'è uno cheat! Perché sono felice! E' un colpo! E' un colpo! E' un colpo! Guarda Vistila! Ah! Ciao amico! Ciao amico! E' un po' O' che è un po' E' un po' C'è un po' E Watchit' O concerned pupitario Åh! E' un luuk! Ok, io mi'suили! Sì, non lo so, non lo so. cazzo capisco più niente MET BLEAD tempo di fuori vediamo tu sai non lo ascolto credo credo non lo ascolto vediamo vabbè non lo ascolto chaci ti ho scopo l'eserlo perché io sono Peppi Peppi? Peppi Peppa Pig Peppa Pig I'm throwing smoke Flashback I'm throwing flashback I'm throwing flashback I'm throwing flashback No, I'm throwing flashback I'm throwing flashback Ok, bl*** One side, one side One side, one side I'm throwing a grenade One... elevator, elevator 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 Un Zed Yehri c'era tpo tre polacchi dove ero io Ok Jere c'era tre polacchi dove ero io Era tutto un Pierdole curva Pierdale Noi è cliato stai scherzando high sight hacking no no don't più it's nice ma sto pro 100 pokemon bo che odio ma distrutto drop a me drop me please la capta let's go let's go i'm throwing a flashback pit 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 smoke flashback I'm throwing a flashback I'm throwing a flashback throwing fire throwing fire throwing fire 3 3 4 2 4 3 4 5 4 i'm playing time Sì! Sì! Guarda! Guarda lungo! Vai una! No no! Fuero vivo! Ah Guardami! No no no! Merda! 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 Mi stanno seguendo! Sì! Sì! Merda! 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 Guarda quanto mi do fastidi la gente che mi insegue! Follow me! Sì! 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 No! No, non l'hai visto. Mi stava seguendo uno, mi so girato i 180 hanno scopo. Porco dio, che... Madonna, quante messe stascazze, la gente che mi segue. No, non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. No, non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. No, non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto. Ah, vuoi, non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. Non l'hai visto, non l'hai visto, non l'hai visto. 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 il marvel svegli come parlassi assolutamente il lato lato Non puoi farlo Non, non puoi farlo Oh, c'è me! C'è me! Come mira questo, come mira! Non puoi farlo Non puoi farlo Secondo me ha un WLA che prestito Sto qui Vedrà come siamo guanti Ma si vuole anche il mondo Ehm? Si vuole anche con lui Chi è sto qui? Ah io ho qui Che ca... Non facciamo un po' di chi Guardaci Un po' di chi Lover Lover NAP NAP Lover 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 Go punta non c'è problema mio? clear! quella è più poverino ah 4 contro 5 ho scelto più forte non c'è più non c'è più non c'è più meno 5-7 sai fiscar te lo compro io non non agarra con la skin ora la Tec9 con la skin per terra colo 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 qui che cerco non c'è più no c'è più si figlio di una puttana ma è il più forte non è che il rank di mg è? non è che il rank mg è dopo 40 pratite vinte c'è Moskrit ma ha scopo non è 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 scopo ok non è scopo il momento che tu l'yò almeno sui god attualmente attualmente immunore all'owiamo ora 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 pestare Questa è qualcosa Cosa? Questa è qualcosa C**o Come la kill mia di prima Però pure già la roba Coddio Appunto, quello è il problema Ah, wow, wow, wow Troppo carico Scar Cosa? Spelicare Vaccare Versare Cosa? Cosa? No Deploying flashbang Affiliare La giuare è un'esplosione un'esplosione c'è un'esplosione c'è un'esplosione ce l'esplosione ci son il c'è un'esplosione è un'esplosione no c'è l'esplosione il c'è il c'è un'esplosione il c'è un'esplosione jezi... non mi piace io devo boostarmi vabbè io farlo vieni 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 mettiti qua in ginocchio ma che ca... eh no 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 è lower non lo so dal nulla non lo so non lo so comunque ho preso quelli di sui è uno 69 short un short eh si ciao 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 che siamo qui eh già quante force che facciamo ecco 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 comeback is real guarda se mi troppi una più di 50 è io vedremo non mi vedo no non mi vedo no . . . . . . guardami i tunnel guardami i tunnel guardami i tunnel Eh guarda se cadono al massimo Tutti devono morire Muoiono tutti Questa fighetta di merda Questa fighetta di merda Questa fighetta di merda Perchetta di merda Eeeh, non penso C'è un amp Qui, qui, qui Sì Bb, oh no Noice Perchetta di merda All over Incentiare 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 out Banka, minuto, doors, doors Long, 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 plant long Nice Last long Incentiare out Di merda Incentiare out Incentiare out Yeah rank! Top rank! GG Nice Pidarr Cioè questa ha raccato io no? Ok Io vado a mangiare Buon appetito Sempre voto Voto no Sempre sì Voto no